Pronto? Pronto Chi parla? Dimmi il tuo nome, io ti dico il mio Non ci contare Cos'è questo rumore? Popcorn Stai facendo i popcorn? No, volevo guardarmi una cassetta Davvero? Quale? Oh, è solo uno di quei film dell'orrore Ti piacciono i film dell'orrore? Ahah Non mi hai detto come ti chiami? Perché vuoi sapere il mio nome? Perché voglio sapere chi sto guardando Sta facendo un gioco mortale Tutto è cominciato con una chiamata d'emergenza Qualcuno che ha visto Troppi film dell'orrore Ma adesso per amore della paura Pronto? Ciao, Sidney Si è spinto troppo oltre Ti piacciono i film dell'orrore? No, che gusto c'è? Il fatto è che sono tutti uguali Uno stupido killer che insegue una tettora Che non sa recitare E corre sempre su per le scale Invece di uscire di casa Non insurdo Ci sono regole precise Che devono essere rispettate Se si vuole sopravvivere In un film dell'orrore Numero uno Non si deve mai fare sesso Sì, mi sono io Mai, mai e poi mai In nessun caso dire Torno subito Perché non si torna più Vi prendo un'altra birra Le vuoi una? Sì, certo Torno subito Non le ha inventate lui la regola La polizia Dovrebbe guardarsi non entrare in quella casa Lo scorderebbe tempo Ma le segue per uccidere Non rispondere al telefono Non aprire la porta Non cercare di nasconderti Dal maestro dello suspense Wes Craven Sono tutti sospettati Soltano Una lezione sulla paura Sulla paura Sulla paura Sulla paura Sulla paura Sulla paura